Welcome to Basketball and Emotions Podcast, hosted by Pietro Porta. Per questa puntata ci siamo recati per la prima volta fuori dall'Italia. Ebbene, ci siamo recati in Francia, più precisamente a Parigi. Il Paris Basketball, squadra che milita nella LNB Elite e Eurolega, ma oggi non abbiamo intervistato nessuno dei suoi giocatori e nemmeno il suo attuale coach, Francesco Tabellini, ma bensì il suo assistente. Benvenuti nella storia di Giovanni Spessotto. Ciao Giovanni. Ciao Pietro, Tutto bene? grazie a voi per essere venuti. Innanzitutto grazie per averci ospitato nella tua dimora e sono venuto qui perché voglio scoprire la tua storia, nel senso un giovane come te, ovviamente con uno staff italiano qui in Eurolega per il Paris, voglio un po' capire come si è arrivati qui ad oggi, però prima voglio capire la persona che sei tu, quindi Giovanni, e partiamo dall'inizio, no? Si parte sempre dall'inizio come Certo. tutte le storie e ti chiedo cos'è che dobbiamo sapere della tua infanzia per capire la persona che ho davanti a me oggi. Allora, diciamo che una combinazione di fattori, basket e persona sono proprio andati sempre di pari passo e la cosa è nata con mio fratello. Io sono del 99, mio fratello è del 96 e il mio fratello il primo sport che ha fatto è stato il basket perché noi siamo da Treviso e la Ghirada, quello che un tempo era la Benetton, dava la possibilità ai bimbi di 5 anni e mezzo di iniziare già il mini basket, Ok. mentre le altre società di solito erano intorno ai 6-7, quindi mia mamma, per dire dai, iniziate a fare qualcosa, ci ha mandato in Ghirada, posto spettacolare dove iniziare a muovere i primi passi, ovviamente per diciamo, emulare mio fratello in Certo. tutto per tutto. Ho iniziato anche io col basket. Io di base sono una persona molto energica, molto vitale. Da piccolo un grandissimo rompipalle. Ok, quindi da bambino com'è che eri più... Sì, ero cioè, comunque un bimbo che ha sempre pensato a giocare in qualunque cosa, cioè calcio in primis, in secundis il basket, tantissimo con mio fratello e poi quando sono cresciuto un po' di più sempre con gli amici a scuola, proprio il Cioè, classico come bambino persona iperattivo. socievole, comunque... Sì, cioè, assolutamente, cioè, è una cosa che tuttora, non dico sia uno dei miei punti di forza, però sai, una delle mie caratteristiche comunque mi piace molto stare intorno Certo. alle persone e diciamo che penso che si veda anche un po' nel lavoro che Certo, faccio, certo. sai, sono abbastanza giovane, però comunque ho sempre avuto l'idea abbastanza chiara su cosa voler fare, appunto perché è una cosa che mi piace, mi Certo. piace molto stare con le persone e soprattutto stare con le persone nel mondo del basket. Quindi da bambino che giocatore eri? Eri comunque anche lì un Sì, rompiscatole, allenamenti, non potevi stare fermo? assolutamente, sì, ero il classico bimbo che diceva all'allenatore cosa fare, cioè insopportabile, molto, cioè, diciamo abbastanza maturo e sveglio per l'età, però il classico bimbo che chiedeva, faceva la domanda, anche un po' rompipalle, però capivo, soprattutto nel basket mi rendevo conto che capivo perché mi veniva. Certo. Quindi da ragazzino fino ai 13-14 anni ero anche bravetto, poi diciamo non il più atletico, un ragazzo diciamo nella media, però questa cosa del capire il basket, dell'essere mega appassionato proprio mi veniva naturale. E Sì. come a livello di emozioni, ti ricordi qualche episodio che ti hanno raccontato magari i tuoi, dove facevi, magari sei esploso in una partita di Sì, rabbia o comunque... da piccolino terribile nella gestione della sconfitta, dell'emozione della sconfitta, ho dei ricordi incredibili di perdere i tornei, tipo Benetton era abbastanza organizzata, quindi c'era sempre generalmente il torneo di Natale o il torneo di Pasqua, quello dove andavi, sai, 2 o 3 Certo, giorni sì. e facevi lo scambio con la famiglia del posto, quindi tu andavi là a Natale, loro venivano qua a Pasqua. Dei ricordi incredibili, abbiamo perso per 2 volte di fila un torneo contro la Mensana Siena, lacrime incredibili. E in campo nel momento di difficoltà un po' me la prendevo male, ero un ragazzino che poteva incazzare. Certo. Sì. E invece fuori dal campo, quindi sempre quindi molto socievole, ma anche coi compagni si creava Sì, sempre bei legami, era comunque sì. qualcosa che ti porti ancora Guarda, dietro. cioè, i miei migliori amici, tantissimi sono nel mondo del basket, vabbè, soprattutto sai, la fascia, quella del liceo, quindi prima, seconda, Certo. terza, quarta liceo, quel periodo lì. Alcuni miei migliori amici vengono da quel mondo lì, da quelle esperienze lì. Ci sentiamo sempre, ovviamente il basket poi serve un po' la miccia all'inizio per le conversazioni, però sì, in assoluto è il posto dove i migliori ricordi della mia Certo. vita e i legami più belli.
E parliamo un po' delle giovanili, mi racconti un po' il percorso che hai avuto, da dove proprio la società, quindi hai detto Sì, il Benetton. Io ho partito in Benetton perché appunto mio fratello giocava lì, quindi ho iniziato anch'io a 5 anni e mezzo in Benetton. Ho fatto fino alla quinta elementare, perché poi ricollegandoci al discorso di prima, in quinta elementare ero totalmente fuori di testa e ho litigato con l'allenatore, cioè che fa da ridere perché in quinta elementare quanti anni c'hai? secondo me 10, sì, 12, esatto, 11, sì, vabbè 10, dai, 11, siamo sì. su quella roba lì. E c'era questo allenatore, un ex giocatore molto bravo, che secondo me non era proprio tagliato per quel range d'età, era nettamente più bravo con i ragazzi Certo. un po' più maturi, e io in quanto scassapalle gli ho dichiarato guerra per i modi di fare, perché facevamo il campionato contro quelli di un anno più grande, Ok. quindi i 99 giocavamo contro i 98, a quell'età lì un anno è tantissimo, venivano rullati tutto l'anno, più allenatore un po' così, e io tutto l'anno a fare guerra finché a fine anno ho detto ai miei, vabbè, io l'anno prossimo devo giocare a calcio, che era la mia grande, Sì, sì. era l'altra mia grande passione. Quindi in prima media ho giocato a calcio, passato ovviamente dalla Benetton, che era una cosa incredibile, alla società del paesino di calcio. Sono durato un anno, sono tornato a giocare a basket l'anno dopo con le orecchie bassissime, e poi da lì ho fatto dalla seconda media alla seconda superiore in Benetton, e poi c'è stata un po' la vicissitudine del Benetton che ha chiuso la prima squadra. È nata Treviso Basket, quello che è Certo. tuttora NutriBullet, e poi da lì, sempre con mio fratello davanti a me che aveva fatto la stessa transizione, dalla Benetton sono passato a Treviso Basket. E qua diciamoci la prima vera sliding doors, perché faccio i 2 anni di Under 18 a Treviso Basket, dove il capoallenatore è Francesco Dabellini, l'attuale Certo. allenatore Tuo di collega. sì, il mio capoallenatore Esatto. naturale, diciamo collega e mentore qui a Parigi. Hai menzionato tuo fratello, quindi tante volte capire che legame avete voi due, se è un qualcosa molto forte che ancora oggi... Adesso è un legame che c'ho totalmente modificato e totalmente migliorato diciamo, da quando entrambi siamo usciti di casa. Certo. Io per mio fratello, cioè, stravedo, da piccolino emulavo in tutto per tutto le Figura di espressioni, riferimento. assolutamente, cioè, io potevo passare le ore a guardare mio fratello giocare alla Play solo perché ero lì e potevo guardarlo, cioè, giocare al Game Boy, così, poi ore e ore a giocare assieme a basket, sempre 1 contro 1, cui non vincevo mai. Mai vinto proprio? Mai, no, mio fratello è 2 metri, 1,98 m, proprio io piccolo. sono 1,86 m, sì, non c'era oggettivamente partita. La cosa che ma fino a un paio d'anni fa, no, abbiamo caratteri estremamente diversi. Io, così come ho detto prima, ho Certo, un carattere ok. abbastanza, diciamo, no forte, però sai, che vuole sempre dire la sua, mentre mio fratello è molto più tranquillo, e quindi io di base ero uno Sì, sì, sì. incredibile. Immagino anche da quanto trash talking faceva. Esatto, e quindi così, e mio fratello io l'ho portato all'esasperazione, e quindi poi da questo si è sviluppata una cosa dove per qualunque cosa era sempre io dicevo A e lui B, e Certo. viceversa. Quindi finché siamo stati a casa assieme, per poverini, per i miei, soprattutto per mia madre, Esatto. è stato un po' E i tuoi invece con la tua famiglia, diciamo, che rapporto avevi coi tuoi genitori? Sempre, ti hanno super. sempre, diciamo, lasciato carta bianca, nel senso di fare anche lo sport che volevi tu? Sì, Non hanno mai assolutamente. Beh, ti ripeto, emulazione, mio fratello giocava a basket, ho iniziato a giocare a basket, mio padre è un grande sportivo, era più un amante del calcio, però basket è sempre andato benissimo. Poi io da piccolino soffrivo d'asma, quindi mia mamma banalmente voleva che io stessi al caldo in palestra, Certo. quindi il basket è andato così. E poi mi è sempre piaciuto, ci hanno sempre lasciato mega liberi. Mia mamma ci ha provato in tutte le maniere, non so, a fare quelle robe, il corso di inglese, Certo. gli scout, l'ACR, cioè sai quelle cose, quindi Sì, sì, prova sì, qualcos'altro. E sia io che mio fratello c'è proprio Zero. ma non c'è stato verso. Sì, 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 Non sì, c'è sì. stato verso in assoluto. Quindi però con i miei legami, cioè rapporto super, anzi, oltre che avermi lasciato tanto libero, sono sempre stati oggettivamente molto bravi nel dire guarda che c'è anche qualcos'altro. Certo. E Fate capire che non c'è solo quella cosa nella esatto, vita. ci hanno provato, fallito, però sono stati molto bravi, perché per fortuna adesso anche da allenatore lo posso dire, sono stati zero assolutamente quei genitori Certo. lì, sai, che alla partita Sì, magari i commenti, commentano, urlano, che sì, rompono sì, le sì. scatole all'allenatore, non sono mai venuti a dirmi ma dovresti giocare di più, ma dovresti giocare in maniera diversa. Certo. Per fortuna, quello è stato in assoluto una benedizione. Tornando a Treviso, il fatto di indossare quella maglia lì, nel senso, ti è mai pesato o le pre-partite le vivevi male? Hai sempre avuto... Il pre-partita un po'
sì, la tensione la sentivo non tanto per una questione di maglia, più per una questione, sai, di voler far bene la partita. Ma Treviso è, diciamo, sai, casa, grande amore. Ho banalmente da quando ricordo a 5 anni aver visto le prime partite dove c'era ancora Bargnani che giocava in Benetton al Palaverde, poi Gentile, diciamo, e compagnia. Ho vissuto proprio cioè, ho vissuto tutte le fasi da piccolissimo, l'apice, poi piano piano un declino, poi con Treviso Basket, diciamo un po' la rinascita, la promozione, la Serie B, la Certo, 2, poi la Serie A, quindi sì, assolutamente casa, andavo in curva da ragazzino a fare i cori, quindi proprio Treviso. e quindi con la maglia quando la vestivi tu da Sì, giocatore lì, sì, sì, diciamo, no, beh, ero super orgoglioso, ma tuttora sono super orgoglioso quando parlo con qualcuno, vuol dire che certo, sono a Treviso, perché comunque per chi mastica un po' di pallacanestro sa che è una città di basket, cioè certo, certo. una cosa che E mi invece piace. tornando al discorso del legame con ovviamente il coach Tabellini, lì com'è che è stato prima il legame tra giocatore e allenatore? Un È po'... stata, è stata una bella storia perché il mio carattere ovviamente l'ho già descritto e quindi di base sì, capivo tutto quello che mi ha spiegato, però poi ovviamente avevo le mie, come diceva Tabe, le mie teorie, cioè volevo un po' inventarmi una pallacanestro, cioè avevo la mia pallacanestro e tante volte sai andava un po' in contrasto con quella Esatto, sua. c'è stato un po' di... No, beh, sono stati 2 anni dove come giocatore anche abbastanza giustamente sono stato massacrato. Vabbè, giocavo poco, ma non per questo motivo, ma semplicemente perché gli altri erano nettamente più forti di Certo, me e io non ero un granché. Quindi sono stati 2 anni dove cioè, per la prima volta venivo, sai, fino all'Under 16 comunque ero un ragazzino bravetto per il certo, livello sì, sì. regionale, poi quando è diventato nazionale oggettivamente non ci stavo dietro, quindi anche le mie, diciamo, le mie certezze sono state un Erano un po', un po', po'... un po', un po' a vacillare, però sono stati in quei 2 anni là che ho capito che avrei potuto iniziare ad Ma allenare. diciamo lui ti trasmetteva qualcosa di diverso, magari qualcosa che dici pensando, cioè se dici cavoli faccio Sì, così perché lui faceva sì, così con questo, me. questo assolutamente. L'impatto incredibile con Francesco è stato che è stato il primo vero allenatore, diciamo, professionista, che lui arrivava dalla Virtus, quindi un modo di lavorare estremamente Certo, rigido e in maniera ovviamente positiva, quindi è stato abbastanza uno shock, soprattutto il primo anno. Però piano piano abbiamo iniziato a conoscerci, lui ha capito che comunque avevo, diciamo, qualcosina e alla fine di questo secondo anno, quindi il secondo anno di Under 18, quindi parliamo del 2017, sì, ok, alla fine del 2017, quindi della mia quarta superiore, c'era il colloquio per la squadra Under 20, che tra l'altro è una squadra fortissima, che ha vinto lo scudetto con lui, mi ha detto guarda spesso, cioè, puoi scegliere, puoi andare a giocare in qualche minors, Serie C, Serie D, o puoi iniziare ad allenare, perché secondo lui avevo qualcosa ed era io un qualcosina che mi ronzava in testa, e sai, quando ho avuto la possibilità, cioè quando qualcuno me l'ha detto, per certo. davvero una persona di lui che comunque avevo estremamente stima, perché Cioè mi ti ha dato vedevo. conferma magari del pensiero che Esatto, avevi. bravissimo, e una persona di cui tra l'altro avevo un sacco di stima, perché comunque, nonostante i modi fossero abbastanza duri, però ne riconoscevo la bravura, ho detto, beh, dai, Certo. allora Quindi la vale la pena. transizione, diciamo, tra giocatori, ti ricordi quando proprio hai deciso di no, adesso io non voglio più giocare? Com'è che ti eri sentito, diciamo? Allora, in realtà non mi sono sentito male perché ero molto più gasato per la cosa di iniziare ad allenare. È logico che la cosa dello smettere di giocare a 18 anni. Cioè magari il sogno che avevi da bambino, che Esatto, sognavi, esatto. tu lo vedi. Allora, la cosa del non posso diventare un giocatore l'avevo già realizzata un po' prima, quando mi sono reso conto che in Under Certo, 18, in Under 18 non giocavo più di tanto, mi ero reso conto, però avevo tantissimi amici che iniziavano a giocare in Serie C, in Serie D, io a quel livello lì potevo giocare. E comunque parlando con Tave mi ricordo chiaramente che mi ha detto guarda, iniziare ad allenare a 18 anni, cioè non è facile, perché tu vedrai tutti i tuoi amici che giocano, certo. hai la trasferta il weekend, la pizza, lo spogliatoio, le serate, cioè sono tutte cose che comunque non ti torneranno indietro. Però mi ricordo chiaramente che mi ha detto, però sai che se tu parti adesso a 18 anni, poi se lavori in una certa maniera e sei bravo, poi tu arriverai a 25-30 in cui avrai accumulato un bel margine su Certo. invece tutte quelle altre persone che vorranno iniziare a allenare. Effettivamente nulla è stato mai più vero Quindi da di lì il questo. primo passo, diciamo, dal mondo allenatori è stato affiancarsi a lui o prima... Quell'anno non ho potuto perché il mio primo anno allenatore lui continuava a allenare i ragazzi della mia Ok. età con l'Under 20 che poi hanno vinto lo scudetto, quindi sai, sarebbe stato stranissimo fare l'assistente Certo, questo... ai miei ex compagni, poi Esatto. ragazzi con cui tuttora mi sento, sono in mega Sì, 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 confidenza, sì. quindi sai, sarebbe stato un po' strano, quindi
ho iniziato comunque con ragazzi abbastanza grandi perché facevo da assistente agli under 16 e agli under 18 Gold, quindi parliamo di ragazzi, erano 2000, 2001, 2002, così. Certo. E ti faceva anche strano, più che altro, magari dare indicazioni durante gli allenamenti a comunque tuoi coetanei che magari ti guardano e ti dicono, Sì, questo allora all'inizio sì, poi alla fine col mio carattere mi veniva abbastanza naturale, mi sembra molto più strano non giocare. Cioè essere lì e dire, oh ma sta cosa probabilmente la saprei fare meglio, la saprei fare meglio. Certo. Quindi all'inizio l'adattamento è stato un po'... esatto, quello è stato un po' così, infatti poi dopo tipo 6 mesi ho iniziato a giocare un po' nell'amatoriale, giusto per dire vado a fare Sì, sì, due anche tiri. perché sicuramente la passione da giocatore non è che l'hai persa, però No. comunque hai dovuto accantonare e ovviamente Poi dare priorità a penso questo. che se parli con tutti gli allenatori del mondo ti diranno che giocare è più bello di allenare, cioè su questo Dici che sì, sì. non c'è dubbio. Quindi tipo mini basket così non hai avuto... Non l'ho mai fatto, un po' per, diciamo, fortuna, perché allora intanto di base non volevo allenare i ragazzini, cioè io quando ho iniziato a allenare ho detto mi piace così tanto che vorrei fare questo, e la mia testa anche in maniera un po', non so se sbagliata o arrogante, però ho detto io no, i ragazzini non li voglio fare perché mi sembrava troppo lontano dall'idea di Sì, poter sì. fare questo di lavoro, no? Quindi Dici che quasi andavi indietro piuttosto che è muoverti una avanti. cosa sbagliata, perché è una cosa Sì, sì, utilissima sì, fare sì. mini basket, però quello che volevo fare io era allenare i ragazzi grandi, quindi ho sempre cercato di fare le fasce più alte possibili, e alla fine sono stato 5 anni a Treviso, e alla fine ho fatto un anno di under 14, un anno di under 15, e poi ho sempre fatto dai 16 ai 18. Sempre come assistente o poi Sem- sei sempre come cresciuto? sempre come assistente, ed è poi diciamo questo il motivo che mi ha spinto a provare ad andare Certo. fuori. E ti volevo chiedere prima, No, no, col rapporto invece coi giocatori riuscivi a crearlo o anche lì perché magari per la tua personalità, per la loro personalità si faceva fatica? Perché magari anche coi tempi erano tempi un pochino Mhm. diversi, c'era sempre il distacco tra lo staff e i giocatori. Allora, ovviamente una delle prime cose che ho dovuto imparare è cercare di creare comunque sempre un pochettino di distanza con i giocatori, o il classico non essere troppo amico dei giocatori. Logicamente, quando lo fai dalle giovanili è diverso da quando lo fai con i Certo. senior. Con le giovanili, sai, sono ragazzi no, non so, 3, 4, 5 anni più piccoli di me, quindi poi sai le cose alla fine sono quelle, cioè Sì, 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 sì. la musica è quella, le serate sono quelle, c'è un sacco di cose in comune. Quindi quando ho capito un po' come gestire la cosa, il fatto di essere vicino di età con i ragazzi che allenavo in realtà è stata una cosa che mi è stata un sacco utile, perché era molto più semplice C'è anche comunicare magari il con modo di loro. comunicare, Esatto. È logico che ho dovuto un attimo capire un po' come gestire certo. la cosa, però comunque il fatto di essere giovane non l'ho mai reputato come sinceramente un grosso Certo. problema. Quindi Ok. finiti i 5 anni di Treviso ti sei spostato Sono andato a a Cividale. In realtà ho deciso di provare a muovermi perché non c'era la possibilità di fare il capo allenatore in una squadra delle giovanili a Treviso, semplicemente perché c'erano allenatori Quindi è più... stata anche la prima esperienza fuori da casa, Assolutamente, tutto nuovo. sì, a 22, sì, era 2022, sì, quindi 23 anni, 22-23 anni. Appunto a Treviso non avevo la possibilità di fare il capo allenatore perché banalmente c'erano allenatori più bravi e più esperti di me Certo. e che occupavano le fasce del capo allenatore, e quindi io dopo 5 anni assistente volevo provare a mettermi alla prova, e tramite delle conoscenze, in primis quella di Stefano Pilastrini, che era il capo allenatore Cividale, che era stato a Treviso, eccetera, c'è stata questa possibilità di andare a Cividale, e dove sono proprio stato catapultato in un mondo totalmente diverso, perché passavo da Treviso, diciamo, con un ruolo minore da assistente di qualche squadra, in una società comunque di Serie A organizzata, mi sono stato invece catapultato in una società totalmente nuova, però con dei ruoli che però non so neanche Sì, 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 non sì. so neanche Pilla e Davide Micalic e Federico Vecchi, che erano allenatore, presidente, responsabile del settore giovanile, come abbiano pensato di darmi. Hanno dato capo allenatore l'Under 17 eccellenza, assistente l'Under 19 eccellenza, e poi l'Under 19 la prendevo e ci facevo il capo allenatore in Serie C. Ok. Io fino a quel giorno avevo zero Cioè, quindi anche lì zero proprio le responsabilità, sì, tutt'altro. zero partita da capo allenatore, e mi sono trovato, E, ed è stata una sfida. e ti ricordi anche il primo allenamento dove sei stato tu che dovevi dirigere il tutto con i Allora, ragazzi? con l'Under 17 me lo ricordo, però me lo sono vissuto molto tranquillamente, comunque erano ragazzi
dove mi sentivo tranquillamente in Certo. gestione. Mentre mi ricordo il primo con l'Under 19 barra Serie C, dove c'erano i ragazzi erano 2003-2004, una squadra molto forte tra l'altro, e in più c'erano con la Serie C anche 2 senior, un ragazzo del 99 della mia età e un ragazzo del 93. Direi che la prima parte di stagione con la Serie C è stata formativa. Ma più il fatto proprio delle relazioni che devi creare, il fatto di creare fiducia. Beh, un po' sei in fiducia, comunque i ragazzi quando hanno 17-18 anni non sono stupidi. Essere allenati da un ragazzo di 23, cioè 2 domande se la Sì, sì, fanno, penso che capisci? se vai mio fratello. Esatto, quindi sai all'inizio, come ti dicevo prima, c'è stata un po' quella cosa, dovevo capire un po' come rapportarmi. All'inizio ero partito tipo col pugno di ferro dicendo: "Beh, adesso al primo che sgarra", no, Fuori. però mi sono reso conto che non era credibile come cosa, Certo. perché con 23 anni non puoi trattare persone come se fossi uno di 50 anni, Certo, con certo, l'esperienza alle sì, sì, spalle, sì, no? sì, sì. Quindi allora poi lì ho dovuto un po' modulare, poi piano piano ti conosci, capisci, quindi poi ho creato dei bellissimi rapporti, però la prima parte è stata Quindi in questi bella quanti anni sei impegnativa. stato a Cividale? Sono stato 2 anni. E lì hai capito tanto di te stesso, ma Sì. anche come le società magari si sono costruite, nel senso su quanto puntano sui giovani, su uno staff giovane, comunque così, progetti come abbiamo visto anche pochissimo da Francesco Ferrari Mh-mh. che ha fatto Cividale, poi ovviamente adesso la La Virtus. Virtus. Hai visto un po' come sta crescendo anche la società in generale? Allora, Cividale penso sia un capitolo a parte, l'isola più felice del basket italiano, dove cioè è felice non per fortuna, ma perché c'è una grandissima lungimiranza, ci sono delle persone che capiscono di basket, in primis il presidente Mikalic e il capo allenatore che è Pilastrini, Stefano, che sono insieme da diversi anni e hanno la loro filosofia è: noi vogliamo fare basket fatto bene e contano più le persone che la carta d'identità. E questo qua è chiaro nella squadra, cioè loro hanno Marangon e Ferrari, che abbiamo Di Francesco, abbiamo già detto, e Di Leonardo, comunque ha vinto la medaglia d'oro, è Certo, uno dei sì, sì, migliori sì, in sì. A2 nel suo ruolo. E quindi, però, purtroppo non succede proprio in tutte, Esatto, come qui come bisognerebbe diciamo, proprio esatto, sì, sì. in tutte le squadre. Quindi loro hanno della lucida follia, come spesso dice Davide, sono dei visionari e hanno molta fiducia in quello che fanno e soprattutto quando le cose vanno male non hanno fretta di cambiare, perché nei 2 anni che sono stato lì, il primo anno è andato tutto benissimo, il secondo a metà stagione, se non sbaglio, eravamo 3 vittorie, 14 sconfitte, 12 sconfitte, adesso non voglio dire una cavolata, però il girone d'andata è veramente stato tostissimo. E in qualsiasi altro posto cambia allenatore e cambia mezza Certo, squadra. tutto. Invece hanno, vabbè, aggiunto 2 giocatori e poi da gennaio in poi mi sembra abbiamo perso 2-3 partite e da terzultimi abbiamo fatto i playoff. Ma non succede, queste cose non succedono per caso, ma Certo. perché c'è un progetto, una lungimiranza. E il fatto anche comunque di avere questa possibilità di sbagliare per un allenatore giovane, quanto è importante secondo te nella crescita di un giovane allenatore comunque? Devi essere anche fortunato, come dicevi tu, a trovare Assolutamente. diciamo questa. No, è stato, cioè io mi ricordo ho fatto Cidale, cioè soprattutto in Serie C, cioè ho perso delle partite perché proprio ho sbagliato. Ho fatto qualche errore di gestione dei ragazzi. E anche lì le sconfitte le gestivi male o Malissimo, crescendo cioè gestione delle sconfitte proprio terribile da non riuscire a dormire la notte. Poi, come tutte le cose, l'esperienza e poi un po' il mantra è stato, quando le cose andavano male, ripetermi: tutti hanno dalle difficoltà certo. migliorano e quindi sai, te lo ripeti, poi ogni tanto vedi che la cosa migliori, poi ogni tanto perdi, però il fatto di star lì sul pezzo e anche nei momenti difficili dire: va bene, questa cosa poi mi E servirà. soprattutto anche immagino coi giocatori, se si perde tanto, loro perdono fiducia, c'è un po'. Un pochettino sì, poi sai in realtà coi ragazzi giovani, da questo punto di vista è un pelino più facile perché anche loro sono In in un crescita, percorso sì. di crescita, mentre sei in una squadra senior, sai, il risultato è molto più importante, però da questo punto di vista qua sia Pilla che Fedevecchi, che era responsabile del settore giovanile, mi hanno aiutato tantissimo, mi hanno spiegato, mi hanno insegnato e quindi sì, quegli 2 anni là sono stati Certo. veramente formativi. E poi c'è Formativi al stato massimo. la prima diciamo il primo step fuori dall'Italia immagino, giusto? Sì, è successo, beh, io ero rimasto in parola con Cividale di estendere il mio contratto, perché ci trovavamo benissimo. E poi Francesco mi ha chiamato. Francesco era già da 2 anni in Repubblica Ceca, prima all'USK Praga e poi a Nymburk, e cercava un assistente allenatore.
e sono E lì stato... come ti sei sentito il fatto di comunque riunirti con un allenatore che ti ha allenato, che ti ha, diciamo... Allora, cioè, era una cosa che comunque un po' sognavo. Comunque io poi, Francesco, da quando sono andato via lui è andato via da Treviso, io sono andato via da Treviso, ovviamente ci sentivamo sempre, avevamo veramente instaurato un bel rapporto di amicizia e comunque di Che comunque ti fiducia. seguiva anche da Sì, no, lontano. c'è una persona che sentivo veramente molto spesso, quindi... Ti devi anche consigli, immagino, Assolutamente, assolutamente. Lui mi raccontava un po' la Repubblica Ceca, perché anche lui banalmente in Italia, dopo che aveva fatto l'assistente per 8 anni a Treviso, da primo assistente non c'è stata nessuna squadra di A1, ok, ma neanche di A2 che gli che aveva aveva dato, offerto. certo, sì, sì. Avevo dato un'offerta, quindi lui è andato a cercarsela all'estero, in Repubblica Ceca. E quindi lui cercava un assistente. Sono stato fortunato che un paio di altri assistenti prima di me hanno rifiutato. Ovviamente, quando è arrivata a me la telefonata, ho avuto la fortuna che Davide Micalic e Pilla. Ovviamente Pilla conosceva Tabe perché Tabe aveva fatto l'assistente a Pilla a Treviso. Mi ha detto spesso: vai, è un'occasione irrinunciabile, non ti preoccupare, qui a Cividale. Che comunque hai chiuso bene anche. Benissimo, Certo. sono stati deliziosi. Cioè, il Cividale non potrò mai dire una cosa negativa perché sono stati a fine giugno, sai, comunque facevo tante cose per loro, non è facile dire vabbè vai, troviamo qualcun Esatto, sì, altro. sì, sì, comunque... Soprattutto perché volevano continuare il rapporto con me, io con loro. Quindi sono stati super e ho avuto, sai, passavo comunque da allenare a Capodato della 17 a Serie C, andare a fare il primo assistente nella squadra più forte della Repubblica Ceca che faceva la BCL, la Champions League. Quindi sai, da lì era... Esatto, lì com'è stato proprio l'impatto? È stato, no, è stato veramente bello. Cioè, quando ho fatto quella roba lì, ho detto, adesso lo posso fare di lavoro. Cioè, almeno, anche a Ciudad ero professionista, però comunque studiavo. Sì, sì, poi anche se proprio fuori da tutto, non Esatto, tutti possono avere questa opportunità qui, esatto, quindi esatto. Quindi quella roba lì è stata veramente uno shock. Poi dall'altro canto, però ho detto, come ovviamente sempre anche qui, però sai, era la prima volta in cui devo dire, beh, sono in grado di farlo o no, perché passi a preparare una partita ogni 2 giorni, vai a giocare appunto una Coppa Europea contro squadre fortissime, ovviamente con un capoallenatore che ti ha cercato e ti ha dato una possibilità, sì, e sì, tu hai che 24 anni e non hai mai esatto, fatto sì, nulla a sì, questo sì. livello, no? Quindi avevo delle cose da dimostrare in primis a me stesso, poi a Francesco che mi ha chiamato e poi ovviamente la società che Certo. non ha battuto ciglio, ho detto vabbè, se Sì, vuoi sì, questo sì, sì, assistente sì. prendilo, no? Però per fortuna, come parlavamo prima di Cividale che mi ha dato la possibilità nell'altra regione di fare queste cose, ho avuto la stessa fortuna a Nimburg ed è stata un'annata Esatto, quell'anno è andata lì, ho visto che fantastica. avete fatto Sì, di tutto e di più. sì, l'anno scorso, beh, comunque la squadra, comunque Nimburg negli ultimi 20 anni ha vinto 19 volte il titolo ceco in campionato, quindi era nettamente la squadra più strutturata, anche Certo. economicamente più, diciamo, ricca della Repubblica Ceca, però abbiamo fatto un campionato dove... E com'è che lì in basket, cioè è molto strano, anche l'adattamento immagino del fatto di preparare una Sì, partita in campionato italiano sì. rispetto a... Beh, il livello del campionato ceco è oggettivamente più basso di quello italiano. Ok, È meno seguito, c'è un po' meno cultura, sai, ci sono altri sport, l'hockey sul ghiaccio, il calcio, quindi non è proprio uno sport di prima fascia, quindi è stato un po' anche adattarsi, non so, alla cultura, un po' meno certo. gente, a Esatto, anche palazzo, lì. orari un Sì. po' più strani, non tutte le squadre magari con 3 o 4 americani, ma alcuni solo con un paio, quindi sai un po' da adattarsi. Però il vero saldo è stato fare la Champions League, quello è stato veramente, veramente figo perché abbiamo giocato contro squadre, abbiamo giocato contro Galatasaray dove adesso allena Pozzecco. Certo. Eh, Immagino anche tu preparare la partita, sì, vedere i video e dici, cazzo, sì. stiamo giocando, devo giocare contro di No, loro. no, quello è stato veramente, veramente bello. Quello è stato veramente un bel sogno. Le prime... Perché poi noi siamo partiti da Champions League dallo spareggio, dal play-in, perché non Ok. eravamo sicuri del passaggio. Quindi siamo andati in Turchia in 4 giorni a giocare 2 partite e siamo riusciti a entrare. E lì ho detto, cavoli, dai. Cioè, adesso facciamo Sì, lo sì, sport sì. dei grandi. A livello di emozioni invece quell'anno lì è stato sicuramente qualcosa di magari che non avresti mai immaginato di No. vivere, anche soprattutto emozioni, adrenalina Sì, immagino al sì, sì, massimo sì, sì. in tutte le Sì, situazioni. sì, sì, no, beh, io comunque sono una persona molto, soprattutto la partita, ma in generale tutta la settimana, soprattutto la partita dove veramente, cioè, sono sempre molto carico, alcuni direbbero anche troppo, e probabilmente anche giustamente, cioè, incito molto i ragazzi, esulto con loro, cioè, però questa mia maniera di fare, per fortuna si è sposato molto bene con Francesco, che Esatto, sì. comunque
anche per il tipo di basket che giochiamo, sai, un basket molto veloce, che richiede alta intensità, lui comunque cercava degli assistenti che avessero delle energie da Sì, trasferire sì, alla squadra. esatto. Quindi questa cosa, magari prima ogni tanto me la vivevo come, sai, un po' too much, un po' troppo, cioè ogni tanto dovresti stare più tranquillo. Questa cosa che veniva cercata comunque da parte di Francesco nello staff è stato proprio per me Sì, sì, sì. quasi liberatorio, cioè dire ok, posso essere me stesso, poi logicamente controllandosi, non Sì, non esagerando, ogni esagerare. tanto succede e giustamente Sì, sì, sì. sono stato ripreso, però ovviamente nei limiti del normale, e Quindi questo anno qua è proprio un anno che ricorderete sì, sì, sì. No, poi sicuramente. sono state tantissime vittorie, comunque in Champions League avevamo uno dei budget più bassi in assoluti, siamo entrati al play-in, quindi proprio, proprio nessuno ci Sì, sì, sì. considerava, e siamo passati i primi 2 gironi da primi, alla testa di serie, battendo Murcia, battendo Galatasaray, cioè squadre veramente Certo, fortissime, importanti. e siamo arrivati in top 8 tra le prime 8, per poi abbiamo ribeccato il Galatasaray che c'ha spazzato, cioè, ha fatto, diciamo, vedere la Sì, differenza sì. di valori, però sai, da arrivare, partire dal play-in senza la certezza di fare BCL, arrivare tra le prime 8, passando 2 volte a testa di serie del girone, è stato veramente... Ma immagino anche comunque quando eri in quei livelli lì, ma come adesso, il fatto di magari fare video, comunque guardare anche giocatori che magari tu da Ah, giovane, sì, cioè da piccolo no. vedevi, ammiravi e poi ti ritrovi lì così dici cazzo questi qua li guardavo magari Guarda, su è YouTube. successo 3 giorni, no, 2 o 3 giorni fa abbiamo vinto con Real Madrid, e finita dopo la vittoria ero in spogliatoio, ero contentissimo, e Julius, il primo assistente che è già a Parigi da 3 anni, non mi ricordo se mi ha detto qualcosa, mi ha guardato del tipo sì vabbè dai adesso tranquillizzati un attimo, perché poi la partita l'avevo preparata io, e io ho detto sì ragazzi, io Tavares e Campasso, cioè, ma sul telefono fino all'altro giorno, cioè solo pensare che hai battuto Real Madrid, che allena Scariolo, che ho letto il libro e c'è Sì, Campazzo, proprio tutti Esonia, questi punti cioè, che si mettono capisci? insieme. Cioè, per me è ancora, cioè, mi sembra di essere il paese ai balocchi, quindi dai, me la vivo un po' così, ogni tanto le persone che sono intorno a me, nello staff, mi guardano come per dire se veramente è un CEO, cioè c'è veramente, no, però CEO vuol dire bambino Sì, sì, in sì, dialetto, certo. e però va Però bene c'è niente così. da Ah, fare. vabbè, ma io sono proprio, cioè, settimo Sì, sì, cielo. sì. Parliamo di adesso, com'è che è avvenuto poi la transizione? Cioè, poi il fatto che magari anche coach Tab ti abbia detto: "Guarda, vieni con me, ti voglio Mhm. anche qui", anche lì l'hai preso come un ringraziamento, il fatto di Sì. essere super grato di averti dato anche ancora un'opportunità ancora più grande rispetto a quella. Assolutamente. Beh, l'anno scorso comunque appunto la stagione sta andando molto bene, quindi durante l'anno iniziavano a muoversi, sai, le prime squadre che cercavano Tabe, e lui comunque mi aveva fatto capire che avrebbe avuto piacere che io lo seguissi, perché si era creata una buona... Però avevi eh, anche un po' il dubbio che ti avrebbe detto no o sì o eri certo? Allora, all'inizio, quando lui iniziava a parlarmi delle prime squadre che cercavano, io non dicevo niente, perché sai, veramente Giustamente. non me la sentivo di dirgli e E io, cioè, lascia. esatto, però poi piano piano è stato lui, sai, iniziava a usare il plurale, magari l'anno prossimo andiamo qua, facciamo di là, tu che giocatori recluteresti, quindi ero sempre super coinvolto, quindi avevo capito che insomma non me l'ha detto in maniera Certo, diretta, però però t'ha fatto mi capire ha fatto tra capire, no? E quindi questo ero contentissimo, perché comunque Tabe è una persona super professionale, e se non avessi fatto bene non avrebbe esitato mezzo secondo a dirmi oh senti, è stato bello, ma fai con un altro. Quindi quello è esatto, stato attestato di stima nei miei confronti, e il fatto che comunque stavo lavorando a certo. un livello che per lui era sufficiente. La cosa incredibile è che la stagione a Nymburk è andata molto bene. Stava andando molto bene, però nessuno si aspettava, insomma, che una squadra Certo, di Euroliga. d'Eurolega cioè, venisse a chiamare lui, e poi di conseguenza me, dalla Repubblica Ceca a Nymburk, capisci? E invece è successo, ed è stato una cosa, cioè, dai, posso metterlo in uno dei giorni più belli della Te lo mia ricordi vita. proprio anche Sì, sì, quando ti sì. ha chiamato lui o eri sul No, sì. perché la cosa la cosa è stata questa. Lui mi chiama un martedì sera alle 10. Beh, noi passiamo tutto il giorno assieme in palestra, Certo. quindi poi mi chiama alle 10 di sera e mi fa guarda ti devo parlare. Dico vabbè, stiamo assieme tutto il santo giorno, ma non puoi dirmi domani in ufficio. Fa no, vieni da me che ti devo dire una cosa, e io l'avevo pensato.
aveva una squadra abbastanza concreta dove andare. Ha detto adesso vedrai che se qualcosa non so, va a fare l'assistente in NBA e io rimango qua o vado da qualche parte che io non posso seguirlo e rimango. E invece sono andato da lui e mi fa: guarda, non te l'ho detto, però da una settimana che Parigi si è fatta viva, c'è questa possibilità, non sono sicuro. Vabbè, ero al settimo cielo, mi fa: entro sabato sappiamo se andiamo o non andiamo, perché c'era una scadenza a un'altra squadra, cose Certo, sì, sì, contrattuali, sì. vabbè, non entro in particolari. E quindi questo c'è il martedì. Il giovedì il presidente di Parigi, Del Canna, viene a Nimburg a vedere un nostro allenamento perché voleva Comunque certo, sì, conoscere sì. Francesco. Poi hanno un colloquio e fa: entro sabato ti facciamo sapere. E quei giorni li avete vissuti un E quei po'... giorni là, sai, era giovedì, venerdì niente, sabato mattina eravamo io, Tabe e poi un altro assistente, un altro ragazzo serbo che lavorava con noi. Siamo andati a fare un giro a Praga perché era giorno libero e dovevamo andare a fare un brunch, passare una giornata. Il sabato mattina arriva una chiamata della gente e gli chiede una cosa. Dopo un'ora e mezza, un'altra chiamata della gente. Quindi qualcosa si muoveva, però veramente non si capiva. E mentre tornavamo dietro in treno, il presidente ha chiamato Tabe. In treno, sul Mentre eravamo in treno, tornando indietro, e mi ricordo che noi non sentivamo la chiamata, però eravamo io e quest'altro ragazzo, Stava a vedere la Mihailo, faccia. che stava a vedere la faccia. Come due idioti, abbiamo iniziato a saltare in carrozza del treno, cioè ad abbracciarci, quasi in lacrime, cioè Sì, una sì, sì, sì. felicità incredibile. Poi mi ricordo la sera che ho video chiamato i miei, gliel'ho detto, è stato Qualcosa di... sai, no, sì, è Certo. stato E una roba. fino adesso com'è che lo descriveresti un po' l'impatto che c'è stato, il cambiamento? È stato qualcosa che ti stai ancora adattando, Sì, beh, come immagino. ti ho detto prima, solo per la felicità post vittoria, cioè ci sono delle cose che ancora mi fanno dire. E com'è che la descriveresti un po' fino adesso questa stagione in una parola? Ah, bisogna scegliere la parola giusta. Vai, eccitante. Perché cioè, nell'eccitazione, vabbè, intanto c'è l'eccitazione appunto di affrontare, andare in palazzetti, tifosi, giocatori, allenatori che io ho solo sognato e dal vivo non ho mai visto nessuno. Certo. Cioè, noi la prima partita dell'Eurolega abbiamo giocato a Istanbul contro Fenerbahce, che ha fatto la presentazione, che loro l'anno scorso hanno vinto tutto quello che si poteva vincere. Quindi tu, la tua prima partita, vai arena piena con le loro 4 coppe e prima di iniziare la partita stringe la mano a Melli, che cioè il capitano Sì, sì, nazionale, cioè per me personalmente un idolo, certo, sì, veramente, sì. cioè se tu pensi a cioè, chi è l'icona del nostro basket del momento, cioè lui racchiude proprio tutti i valori, no, del giocatore a cui vorresti ispirarti Certo. e che vorresti allenare, tra l'altro. Quindi sai, è stato proprio così. E poi oltre a questo c'è anche la frenesia della stagione, perché questo è veramente lo shock vero che penso da qualunque livello, quello dell'Eurolega, Certo. vivi, Sì, che hai qua. dei ritmi. Sei ovunque praticamente. Sì, noi per provarci Sì, sì, sì. abbiamo dovuto fare Esatto, un sì, bel sì. planning, no? E quindi nell'eccitazione ovviamente c'è anche un po' lo stress. L'umore ovviamente dipende tanto dalle vittorie e dalle sconfitte. Purtroppo ci sono state diverse sconfitte finora, ma vediamo Certo. di fare meglio. Anche qui devi essere bravo comunque a capire come incanalare in energia positiva Sì, e negativa un po'. assolutamente. Qui la cosa, da un lato, hai il fatto che stai giocando così tante partite, non hai così tanto tempo per rimuginare soprattutto sulla sconfitta. Cioè tu perdi Devi già ieri cambiare e mindset. domani Sì, ne hai sì. già un altro che dall'altro dice: ok, mi rifaccio subito la sconfitta, e quindi questa roba qua, sai, ti fa voltare pagina velocemente. D'altro canto, però, se pigli una striscia negativa con un paio di sconfitte di fila Ti pesa. è bella tosta, perché cioè, basta che in una settimana c'hai 2 infortunati, che con tutte queste partite capita, becchi la double week con le squadre Eurolega forti, o tu che fai poco canestro gli altri fanno canestro, e un Sì, po' di sì, un energie po'. negative, cioè per una settimana fai 4 sconfitte di fila, e 4 sconfitte di Devi fila, sai, trovare. Sì, sono sì, una sì. bella pacca, no? Quindi sono delle cose che devi imparare E a coi giocatori gestire. invece com'è il rapporto che hai con loro, i giocatori del Paris? Cioè, è qualcosa di comunque umano Sì. o cerca sempre di tenere il professionismo in Allora mezzo? ti dico io, poi è un po' la mia strategia, perché appunto ho 26 anni, quindi come ti dicevo prima non è che posso fare quello che tratta i giocatori un po' con distacco, Certo. che no.
quindi devo sempre riuscire a instaurare il rapporto umano. Beh, uno in primis perché è il mio modo di fare, cioè sono comunque una persona, dai, mi definisco empatica, nel senso che mi piace creare un legame. E poi gioco forza è una cosa di cui ho bisogno, cioè se io vado da Matt Baye che ha 36 anni, che ha giocato 1000 stagioni dappertutto, a Virtus, a Milano, in Turchia, al CSKA, e arrivi io e gli dico, "Oh, senti, così qua non funziona, Certo, sì, sì. non funziona, io devo, perché mi interessa, ma perché mi serve avere un rapporto con lui, in quadro là dico, senti, Amat, secondo me così, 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 e poi alla fine mi sono reso conto che comunque i giocatori, indipendentemente dall'appeal, lo status, l'età, Sono i giocatori persone... sono persone e di base vogliono vincere, quindi se tu poi crei un buon rapporto con loro, non gliene frega niente che tu abbia 26 anni, Sì, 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 50, sì. a loro basta che tu ci sia per loro nei momenti in cui hanno bisogno e alla fine tutti vogliono vincere. Però Quindi dici che a questo livello c'è poca, diciamo, rapporto umano in generale o comunque, no. cioè, se loro vogliono crearlo, cioè loro Sì, cioè, ti allungano la mano guarda, nel creare questa... sì, ma fai conta che comunque rispetto a una stagione, diciamo, normale, noi le quantità di ore che passiamo assieme tra viaggi, aeroporto, aereo, come una famiglia cioè alla praticamente, fine sì. io vedo più loro che la mia ragazza, quindi il rapporto lo instauri una volta, non so, giochi a carte, una volta con, non so, Nintendo Switch fai la partita Mario Kart. Io non la faccio, però ci Sì, sì, sono altri che lo fanno, no? Cioè, alla fine stai talmente tanto tempo assieme che lo crei e c'è bisogno sì, sì, di anche star bene per... insieme, perché Esatto. se non ti sopporti, cioè, Cioè poi non la vinci stagione neanche, non puoi vero. vincere, cioè, c'è necessità di avere sempre con un pochettino di distacco tra altri Certo, giocatori, però alla fine i giocatori sono persone normali, anche se ogni tanto, sai, esatto, non esatto. sempre. E qual è che una squadra che non vedi l'ora o che hai già sfidato come hai detto tu per, diciamo, capire o magari, non so, magari tu quando sei in partita studi anche il comportamento, il body language degli avversari o comunque anche allenatori perché comunque sono tuoi Certo. Ah, vabbè, colleghi, tra sì, sì, virgolette, sì. avversari. È una cosa che guardo molto quando preparo le partite, comunque il punto di vista, diciamo, emotivo di una squadra è una cosa molto importante, soprattutto capire nei momenti di difficoltà una squadra come reagisce. C'è magari la squadra che è molto unita e reagisce di squadra, c'è la squadra che tatticamente o emotivamente si affida al giocatore, Del diciamo, singolo, al sì, sì, singolo, che non è né giusto né sbagliato, certo. cioè, e poi ogni squadra ha le proprie dinamiche, capire anche l'allenatore degli avversari un po' come sai gestisce i momenti di difficoltà, chiama time out, non chiama time out, si incazza, no. Comunque sono cose, son cose, Da son tenere in cose utili conto, sì, da, sì. che comunque alla fine provi a scoutizzare per essere il più pronto possibile. La squadra, lo so, ovviamente come diciamo rookie per questo livello, tutte le squadre sono state emozionanti, soprattutto le partite in trasferta. Adesso abbiamo finito il girone di andata, abbiamo un paio di trasferte. Finora abbiamo giocato, la più incredibile è stata a Belgrado contro il Partizan. Cioè, tu arrivi, cioè, vedi delle scene incredibili. Cioè, E tu riesci a staccare quello dal no, campo o non cioè, riesci? sì, ti Ci provi? sforzi, però comunque, cioè, io quando ero sotto canestro, che noi facevamo riscaldamento, entra Obradovic e 22.000 persone iniziano a urlare il suo nome, ha veramente i brividi. Cioè, quella roba lì, fai fatica a stare concentrato sul Sì, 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 riscaldamento sì. e non guardarti in giro. Poi per fortuna quando inizia la Esatto, lì partita, riesci a staccare un là poi po'. pum vai, però nei momenti prima, cioè, no, cose veramente... Che qualcuno magari sogna, invece hai No, l'opportunità di farlo tutti i assolutamente, giorni. no, e infatti, poi comunque, soprattutto nel momento in cui magari sai, fai un paio di sconfitte, poi comunque devi, devi ricordarti perché lo fai, perché ti piace, e queste Sì, cose sì, e fa qua. parte del percorso Esatto, perché esatto, esatto, non si quindi arriva così. Il sogno grande tuo immagino che sarà ovviamente avere una squadra in mano, non si sa ovviamente ovviamente, non si sa. però diciamo è il suo sogno più grande che hai da Sì, allenatore o dici che andando più avanti vorrei spostarti più magari indietro alle quinte, qualcosa di più manageriale, allora, oppure scout, guarda, comunque... questa è veramente una bella domanda perché probabilmente mi piacerebbe provare a fare tutto, cioè logicamente ho il sogno di fare capo allenatore. Non so se lo farò perché veramente io alleno da 8 anni e già solo questi pochi 8 anni le cose veramente cambiano alla velocità della Sì, luce. sì, Quindi sì. magari faccio l'assistente per una vita o magari mi fermo a Parigi e faccio l'assistente a Parigi per la vita o torno a Torino, non lo so, veramente non lo so. No, gioco così sui piedi, se me lo chiedi mi piacerebbe provare a fare il capo allenatore.
Poi vabbè, ovviamente ci sono i sogni che hanno tutti quanti, andare in NBA, piuttosto Certo. che andare alla nazionale, fare le Olimpiadi, quelle cose lì che, come tutte le persone fanno Sì, basket, sì, ce le hai, certo. però comunque fare il capoallenatore mi piacerebbe, e poi magari a fine carriera, perché no, magari il direttore sportivo, magari una cosa un po' più manageriale, dove magari sai, hai anche magari la possibilità di stare in un posto più a lungo, Certo, mettere un certo. po' radici, E quelle invece cose di lì. fare questa domanda, da allenatore, cioè comunque dal mondo dello staff, così ti chiedo com'è che descriveresti la paura? Cioè a tua personale come figura di allenatore o assistente, ma anche come giocatore, perché secondo me l'hai vissuta Io mi, da giocatore. io mi ricordo da giocatore, ma guarda, l'anno scorso in Repubblica Ceca, siccome non è che ci fosse moltissimo da fare a Nymburk, sono andato in una squadra di terza divisione, che possiamo paragonare tranquillamente alla nostra promozione, forse sì, dai, promozione. E comunque io avevo 26 anni, c'erano tutti ragazzi di 18-19 anni, livello abbastanza basso. La sensazione di, sai quando senti tipo le gambe un po' che non si muovono, il fiato corto, Pesanti. nel riscaldamento e nei primi 2 quarti di partita, o è una roba che ho sempre avuto, sia dalle giovanili, sia quando giocavo in CSI, sia Ma là. c'è un motivo dietro, pensi, o magari la self-confidence che si ha, il fatto di non sentirsi abbastanza? Ma guarda, quello può essere, però secondo me quella è un po' l'adrenalina della partita. E poi era una cosa che puntualmente nel momento in cui fai 2 canestri o 2 difese Si o fai sblocca, bene, sì, sì, vai a sì. 1000, potresti giocare una giornata intera, mentre all'inizio ti È sembra proprio che... più il pre Esatto, che... cioè i primi minuti veramente tostissimi, e quella cosa lì da giocatore ce l'ho sempre avuta. Però in allenamento mai, però in partita sta roba sempre avuta. Mentre da allenatore mi ricordo la prima partita, prima della prima partita di Serie C, moto di stomaco, mamma mia. Cioè la classica... L'unica volta che ho sensazione, prima di sta prima partita qua con la Serie C, e prima delle verifiche tipo in matematica, in cui sapevi di non sapere nulla e che andavi dicendo, Come cioè, o va? provo, o copio, o spero che sia facilissimo, Sì, sì, perché sì, sì, sì. dove sai proprio di non sapere assolutamente niente. Poi adesso da assistente sinceramente no. Te l'avevi un po' più... Sì, è un po', scusatemi la parola, però sai, alla fine quando sei assistente è anche un po' di paraculaggine, cioè tu Certo, alla fine perché... fai il tuo, prepari al meglio, prepari la squadra, aiuti il campionato il più possibile, però sai che alla fine è brutto dire, ma non è che dipenda da te, Certo, cioè certo. tu ci dai tutto, però Sì, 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 sì. cioè, sei il terzo Ma assistente, cioè. invece i giocatori, nel senso, vedi, stando anche comunque in mezzo tra professionisti, loro vedi che fanno fatica a gestirle o comunque rispetto a quando allenavi comunque i ragazzini, Mhm. vedi magari similitudini o grandi differenze che magari fa un campione rispetto a un giocatore normale, cioè vedi proprio Mm. quelle differenze lì o alla fine ci accomuna un po' tutti? Allora, alla fine, ovviamente, con le dovute proporzioni, ci sono parecchie similitudini. La cosa che mi sono reso conto è che le partite contro le squadre più forti sono sempre le più facili da preparare, perché c'è sempre un livello di attenzione, che tu sia per il primo posto dell'Under 19, che sia il derby Cividale-Udine, che sia Nîmbur contro Murcia o che sia Parigi contro Monaco, che ho preso gli esempi delle partite Certo. più importanti per ogni categoria diversa, sono sempre più facili da preparare, perché c'è sempre un livello di concentrazione e di stimolo per i giocatori di altissimo livello, e quello accomuna tutti, dall'Under 19 eccellenza all'Eurolega. Stessa cosa, magari le partite un pochettino più facili o dopo che arrivi da un paio di vittorie, sono generalmente quelle sempre più insidiose. Certo, certo. E Però vedi magari anche i giocatori qua a Parigi, c'è qualcuno, lo vedi che dici, lui sta soffrendo in questo momento, lui è bravo a nasconderlo perché poi impari a conoscerlo così. penso che poi ci sia tanto un fattore di esperienza, cioè quello veramente la cosa che fa la differenza, l'ho visto anche l'anno scorso a Nymburk. Ci sono dei giocatori che un po' per caratteristiche diciamo proprie, innate, e un po' per un fattore di esperienza sono capaci di gestire questa cosa, che anche quando magari non sono al 100% o la giornata è un po' così, la partita sta un po' così, sono in grado di dire ok, adesso ci mettiamo un attimo, facciamo quello che c'è da fare e riusciamo a vincere la partita. Invece ci sono altri giocatori che non hanno ancora accumulato quel tot di esperienza, e questo switch o appena prima partita o durante la partita, sai, non riescono a fare, allora magari fanno delle grandi partite contro alcune squadre, magari invece le Quindi sono prestazioni dopo. inconsistenti, diciamo, non c'è quella Sì, la consistenza. classica storia tenentenne di Ippica di Allegri, che dice che Benatia dopo la grande partita
contro Atletico Madrid l'ha fatto riposare un paio di partite perché Sì, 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 sì. non riusciva, no, a stare lì E pensi sul invece i pezzo. social media hanno giocato un ruolo importante su questo, sul fatto di, non so, finita una partita, vai a vedere tutti i commenti, leggi sotto, vedi, ti fa influenzare. Quello purtroppo è inevitabile. Cioè, purtroppo è inevitabile. Io, soprattutto dopo le sconfitte, provo a non aprire Instagram o andare oltre le cose che riguardano la nostra partita. Oggettivamente, però, è molto difficile. Cioè, Cioè, perché vuoi o non vuoi, perché vuoi o non vuoi, cioè, tu alla fine dici, perdi una partita o comunque la vinci, cioè, vuoi sapere il tuo tifoso cosa pensa di te. Cioè, magari certo, sai, dopo che magari vince Madrid, c'hai il piacere di leggere belle parole, le comunque belle qualcosa di parole, bello. o magari fai una grande prestazione ma perdi, comunque vuoi sapere cosa ne pensi. E poi purtroppo quando fai la partitaccia e perdi, dici come l'hanno presa, come l'hanno presa. Quello è oggettivamente molto molto insidioso e è un'altra cosa che con l'esperienza bisogna imparare a A gestire. gestire. E secondo me gli allenatori più bravi generalmente sono quelli che sono in grado di gestire le difficoltà e le E sconfitte ti meglio di chiedo altri. la passione che hai avuto in questi anni, cioè, Mhm, cioè, vedendo un po' anche le tue foto, cui curioso mhm, ovviamente di capire la persona certo. che sei, vedo che comunque c'è tanta energia, come dicevi tu prima, magari ti fanno i video gli amici, dove Sì, sì, c'è sì. tanta energia, c'è tanta passione, energia, la trasformi proprio dentro questa cosa qui, Sì. di provare poi a, diciamo, a darla anche ai giocatori in generale. Sì, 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 beh, sì, cioè, è il mio carattere, parlavamo Sì, proprio sì, all'inizio dell'intervista, io sono così, tantissime amicizie nel mondo del basket, poi per fortuna i miei amici, tanti fanno parte del mondo del basket, però non ho i classici amici, sai, che ti idolatrano, ti dicono sei un grande, logico, sono contenti di me, però magari mi pigliano per il culo, mi commentano sotto i sì, post, sì, sì, sì. scrivendo mille cazzate, quella cosa lì mi aiuta tantissimo perché intanto senti comunque l'amore delle persone, però l'altro canto ti fa sentire una persona, cioè, per fortuna normalissima. E ti manca l'Italia il fatto di magari non vedere gli amici, avere Sì, quella cosa lì? per distacco è la cosa che mi manca di più. Io sono legatissimo a casa, cioè io con i miei sto da Dio, cioè sto proprio bene a casa. Sì, sì, Cioè, proprio. star a casa per me è fare aperitivo con i miei, con mia mamma che fa da mangiare, cioè veramente con i miei zii, cioè la cosa Sì, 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 migliore che sì. mi può capitare. Poi la seconda è essere con i miei amici, io ho un sacco di compagnia, ho degli amici strettissimi e non essere a casa proprio mi pesa per queste due cose qua, non stare con i miei, non stare con i miei amici, però dai, fortunatamente, non Cioè so. comunque sei qua a fare qualcosa che No, ti no, ma sì, piace. ma poi cioè, a Capodanno sono venuti in 12 qui, abbiamo fatto Capodanno qua con i miei migliori amici, quindi quello è bello, poi In un modo o nell'altro lo trovi alla per fine alla fine lo fai, però in assoluto la cosa che mi pesa, che mi e pesa. il successo com'è che lo misuri per te stesso? Nel senso, lo misuri in più nel fatto simbolico o più nel fatto materiale, nel senso: "Guarda, c'ho la coppa, vuol dire che ho vinto", Mhm. o più magari il processo che è stata la stagione di alti e bassi? Allora, io penso che in questo mio momento della carriera il mio successo sia la possibilità di migliorare il più possibile. Cioè io comunque mi rendo conto che ho una fortuna gigantesca, che a 26 anni sto facendo questo, che sto facendo quello che amo, la mia passione, in una città spettacolare, a livello più alto possibile. Quindi già questo per me è un successo gigantesco. Se Certo, poi ci metti dentro che la mia ragazza è qua, che comunque sono in un bel appartamento, che sono una società che è incredibile, strutturata è bene. strutturata benissimo, dove non ti fa mancare nulla, che soprattutto non ti considerano come ragazzo giovane, ma ti considero come un allenatore. Cioè il fatto che tu sei considerato un allenatore, Sì, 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 sì. indipendentemente da quanti anni c'hai, cioè, cioè, questo per me è già un gran successo. Sì, infatti parlando della società, penso che magari uno pensa a Parigi, pensa al Paris Saint-Germain e Mhm. non gli viene in mente il basket ovviamente, ma cos'è che cioè, cos'è che rappresenta o rende così speciale, diciamo, questa società? Che Allora, magari non viene visto perché non c'è tanta storia vabbè, dietro. è un club comunque, è un club comunque nuovo, nato nel 2018 se non sbaglio. La cosa speciale di questo posto è che il presidente David Kahn viene dall'NBA, ha fatto il general manager, comunque è un presidente con tantissima esperienza nel mondo del basket. La cosa speciale di questo posto è che venire qui è veramente uno spettacolo, cioè spettacolo di livelli NBA Certo, portato in Europa, che oggettivamente non lo dico ma è vero, cioè siamo l'unica squadra in Europa con questo tipo di entertainment, di la comunicazione. Parigi è nettamente la migliore d'Europa su questo. certo. Quindi una cosa un pochettino, chiamiamola un po' di più all'americana, e questa cosa si vede anche nello staff, perché è stato
sono io 26 anni che lo faccio, il capoallenatore è stato preso, Tabe è stato Sì, preso sì, sì, in sì. Repubblica Ceca, c'è una visione sul puntare ai giovani, abbiamo una squadra Certo. comunque giovane, quindi questa cosa qui è una cosa che rende speciale il nostro posto. E in più comunque sei a Parigi, sei in un'arena incredibile, il pubblico è estremamente cool, la cura dei dettagli è incredibile, cosa che magari stai vedendo un po' dalla nostra cultura, Certo, sì, sì, che è un po' diverso, però è un posto speciale. Ma secondo te i allenatori rispetto ai giocatori, perché il giocatore quando fa bene entra diciamo nel flow state, no, entra in un flow dove tutto entra, riesce Mhm. tutto, ma secondo te esiste anche per gli allenatori? Nel senso magari fare la chiamata che sai che, Sì, cioè, funziona, quindi prendi anche più confidenza? sì, ovviamente le due cose sono legate, ovviamente le cose sono legate, se tu sei in grado di trasferire fiducia ai giocatori è più semplice che il giocatore entri in quel flow là e di conseguenza più i giocatori sono a loro agio, riescono a fare le giocate, le partite giusto, più a te come allenatore arriva della fiducia che ti fa dire Certo, ok, stiamo lavorando nella maniera giusta, ok, continuiamo così, ok, cambiamo. Quindi alla fine l'idea di provare ad avere delle prestazioni, inanellare delle prestazioni a un certo livello, logicamente se riesci a farle generalmente vinci più partite. però diciamo è un po' cioè non penso che sia No, no, facilissimo. no, non è facilissimo, per quello parlo di prestazioni, non di vittorie, cioè cercare di avere sempre prestazioni a un certo livello per far sì che ci sia fiducia in quello che si fa tra il coaching staff, tra i giocatori, tra lo staff dei fisioterapisti, i preparatori, per far sì che poi tutti siano, Certo. diciamo, nella loro comfort zone di fare al meglio, no? E se riguardi dietro il tuo percorso fino adesso, cambieresti qualcosa? Oppure dici, magari, non so se ti è mai capitato, ma qualcuno ti dice, guarda, sei qua perché grazie a Sì, ma coach. allora, questa cosa qui del sei qui grazie al coach perché sei amico del coach, sì, un po' me l'hanno detta. E l'hai presa sul Sì, personale o... all'inizio c'è tantissimo, poi mi sono reso conto chi la diceva, generalmente era gente un po' invidiosa, però comunque è un po' lo stimolo di far vedere che puoi stare a questo livello perché sei bravo e non Sì, perché sì, sì. sei amico del coach. Cioè, logico, se poi tu conoscessi il coach capiresti che è già una cavolata di per sé. Però comunque è un pochettino sì. Cosa che ha cambiato il mio percorso? Un sacco. Cioè, gestione di situazioni, ne avrei cambiate parecchie, soprattutto Cividale, dove seguendo il mio carattere tante volte ho reagito proprio distinto, ascoltando proprio, sai, di pancia, dire la prima cosa che ti viene in mente, sia con i giocatori, sia con i genitori dei giocatori. Mi è capitato, sai, con quei genitori un po' che pensano che il figlio sia un talento, che generalmente poi non è mai. Ho fatto parecchia fatica a gestire le situazioni in maniera diplomatica, nel provare a farlo capire, ma ci sono state le volte in cui ho detto, guardi, non è cosa, effettivamente quella è una cosa che cambierei, perché poi alla fine vai a creare dei malumori in delle Certo. persone che intanto non fanno il tuo lavoro, quindi non puoi neanche pretendere che capiscono. Ecco, questa è la cosa che in assoluto faccio un sacco di fatica, adesso un po' meno, però faccio fatica. Cioè, pensare che le altre persone abbiano la tua stessa sensibilità e capiscono come tu capisci, non so se mi spiego. Sì, sì, no, Parlavo con Federico Vecchi, che era responsabile di Cividale, dopo una situazione del genere, dopo per l'ennesima volta ho detto, ma com'è? È possibile che questo genitore o questo ragazzo non capisca assolutamente niente? E lui mi fa, aspetta, tu parti dal presupposto che le persone abbiano la tua stessa sensibilità, il tuo stesso background, la tua sì, stessa sì, sì. intelligenza, cioè tu devi Vedono partire. tu lo vedi con cioè, un certo modo, con un occhio diverso, poi Esatto. anche il passato che hai avuto, Esatto, così. l'educazione, cioè tutto quanto invece di partire dal fatto che stai parlando con persone totalmente diverse da te e sta cosa effettivamente è un grande insegnamento, cioè devi provare a relazionarti sempre il meglio possibile contando di essere proprio su due piani diversi. Sta cosa è stata molto tosta. Però poi sai come tutte le cose, sbagli uno, sbagli due, Certo. maturi, impari e poi speri di poterla gestire un po' meglio Ma quando poi non puoi ti si rendere tutti ripresenta. felici, nel senso No, nel tuo no, percorso deve certo, però è assolutamente... anche vero che devi sempre tener conto che comunque, soprattutto nei giovanili, oltre che al ruolo allenatore, comunque devi essere. Sei quasi Cioè, no, sì, non voglio dire la classica cosa che è più un insegnante che un allenatore, la roba filosofica, però comunque devi capire che hai a che fare con i ragazzi di 16-17 anni che hanno i loro sogni, le loro sensibilità, il loro background e devi rispettare anche quello. Ogni Certo. tanto non l'ho fatto. Però per tanti altri ragazzi penso che li hanno aiutati, Però non penso che ci sia un allenatore che sia riuscito Ma no, a fare ciò. chiaro, tutti sbagliano, cioè
tutti sbagliano, tutti fanno Sì, le loro sì, sì. cavolate, è logico. Però c'è chi magari ci pensa di più dopo e c'è Sì. chi chiude subito e dice: No, esatto, io esatto. e Sì, no, chiaro. Cioè, come tutte le cose bisogna sempre trovare la via di mezzo per certo. quella migliore. E col futuro invece che relazioni hai? Sei uno che sta tanto nel presente, tanto nel passato? Adesso, soprattutto da quest'anno, cioè, ci penso spesso. È difficilissimo pianificare, però sei a un livello tale per cui le cose, come dicevamo prima, cambiano velocemente, quindi pensi sei qui, non sarai qui, Cioè, cosa c'hai mi sempre piacerebbe fare. comunque la vocina che ti Un po' dice. sì, un po' sì, un po' sì. Poi penso che l'assistente ovviamente sia diverso che da capo allenatore. Poi comunque sono in una fase della mia carriera dove sono ancora veramente spendibile in tutti gli ambiti, quindi e non sono neanche uno che, sai, deve seguire il contratto della cosa, a me è più importante il dove vai e il quanto puoi imparare. Mentre, sai, se invece hai un'età diversa, con un'esperienza diversa, anche il fatto di quanto è lungo il contratto, quanti soldi Sì, sì, prendi. metti altre cose in conto, diciamo Esatto, che al momento per fortuna questo non è una priorità, sono ancora molto flessibile. Però entri nell'ordine di idee che se continui così ti aspetta una carriera che ha grandi pro, cioè fai quello certo. che ami, possibilmente a un buon livello, sei in giro per tante città, hai anche contro che oggi sai dove sei, Domani non lo sai. domani non lo Esatto. sai. Quindi un po' con questa cosa devi imparare a conviverci e soprattutto le persone intorno a te devono capirlo perché magari per te stesso è scontato. Sì, sì, per qualcun altro. Per qualcun altro no. Da questo punto di vista io sono molto fortunato che la mia ragazza è super. Lei prima di tantissimi altri ha capito che io volevo fare sta cosa e avrei voluto farlo così, quindi. Sai, essere a Parigi è più semplice che essere nella campagna della Repubblica Beh, Ceca, no? certo. Quindi, però dai, Sì, questa sì. cosa E i sì. 3 aggettivi per descriverti come allenatore o Urca. come Beh, sicuramente appassionato, dai. Cioè, appassionato, energico, esigente? esi- sì, dai, esigente comunque, esigente, autoesigente comunque. Certo, sì, sì, sì. Se pretendi l'esigenza da qualcuno, in primis devi E essere con te invece se stesso. ti trovassi davanti a te stesso da piccolo, cos'è che gli diresti sul fatto del tuo percorso? Allora, gli direi intanto di crederci, perché comunque c'è stato un periodo tosto, periodo molto tosto che ovviamente se a Covid, cioè io allenavo Treviso Basket come assistente, quindi cioè io dicevo voglio fare l'allenatore, però di base facevo il secondo assistente a una squadra di Under 17, ovviamente a 2 centesimi come Sì, fosse sì, sì. normale, giusto che sia, e dicevo ai miei, oh guardate che io voglio fare il professionista. E mia mamma diceva sì dai, laureati, Sì, sì, sì. Poi ne continua a studiare, riparliamo. poi ne riparliamo, hai tempo. Io di studiare oggettivamente avevo poca voglia. E ho deciso che volevo allenare, però nel mentre c'era il Covid, quindi allenavi poco, non giocavi le partite, non volevo studiare ed era anche difficile trovare lavoro. E quindi quello è stato un anno veramente, veramente tosto, dove i miei giustamente erano parecchio, parecchio incazzati con la mia scelta che volevo mollare l'università e ho detto vabbè, alleno nel mentre vado a lavorare. Però sì, lo dicevo, però c'era il Covid e quindi Sì, era sì, tutto sì. chiuso, poi vado a lavorare, vai a fare cosa. Poi alla fine con una serie, cioè testardo come un mulo e anche un po' fortunato, ho trovato a lavorare in in 2 locali a Treviso, tra l'altro bellissimi, perché conoscevo qualcuno, quindi ho avuto un po' di fortuna che è riaperto, un po' di trovare il posto giusto e soprattutto di riuscire a far incastrare gli orari come no, lavorare nei locali e allenare. E quindi in quel momento lì, poi ho detto, è finito l'ultimo anno in Treviso, ho detto, vabbè, dai, voglio muovermi. Sì, però voglio muovermi. Cioè, non conoscevo nessuno, Certo, la mia sì, sì, sì. esperienza era assistente a Treviso. E là, sono stato fortunato Diciamo che la fortuna ha giocato un grande sì, ha ruolo giocato un gran ruolo perché comunque Pilla, che mi conosceva e mi stimava moltissimo, ha detto, beh, vieni, cioè puoi venire a Cividale. E lì c'è stata la componente di fortuna, che le cose sono incastrate al momento giusto, e anche un po' di bravura, perché comunque ho coltivato sempre i rapporti con Pilla, andavo ai suoi Sì, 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 camp, sì. lo sentivo, mi informavo. Cioè, Lui aveva comunque non dimenticavi le persone No, che ti hanno dato una assolutamente, mano. anche perché soprattutto quando parti da zero come ero io, non è che puoi pensare di avere il procuratore e trova un posto, cioè devi riuscire a farti notare in qualche maniera. E Pilla che come lancia, adesso non voglio assolutamente paragonarmi a Ferrari, ma non ci mancherebbe altro, però come è una persona che crede moltissimo nei giovani e fa giocare ragazzi di 18 anni che magari hanno pochissima esperienza, ha fatto la stessa cosa con me da allenatore perché intravedeva qualcosa. Ecco, se dovessi dire qualcosa a me da piccolino, gli direi, guarda che nella tua follia, però c'era un senso la cosa.
tornassi indietro cambierei, probabilmente farei un po' meglio i primi anni di università. Tanto poi mi sono laureato, però Sì, sì. facendo una cosa diversa, facendo scienze motorie telematico. Però alla fine fa tutto parte del percorso. Sì, no, fa tutto parte del percorso, comunque anche nei momenti in cui vanno male, crederci. Ecco, se tornassi indietro probabilmente farei tipo un Erasmus in prima superiore che avevo la possibilità di farlo e non l'ho fatto perché dovevo fare il secondo assistente Però, in under 16, cioè, e non ho fatto 9 mesi in Portogallo, però se l'avessi fatto magari non saresti no, infatti, quindi è sempre... però no, dai, va bene così. Gio, è stato un piacere. Pietro, è stato un piacere. Grazie mille. Grazie mille. Ragazzi, noi ci vediamo alla prossima puntata. Mi raccomando, state connessi. Ciao ciao. Ciao ciao.